quindi, caro amico mio, stai alla larga. Perché lo sai che sta con me e ancora lei non lo sa? Ma ti sei visto? Quella manco ti caga. Lo so, ma ci proverò fino alla morte. Vuoi mettere te con me? A me mi scambiano per John Travolta. Ah, buona, ripigliati. Ha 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 ha, still alive, still alive. Ha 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 ha, still alive. Andiamo, va.
Lo sai che al posto degli occhi hai due pezzi di cielo? Ma smettila! Mamma mia quanto sei bella! La smetti di fare lo stupido? Io ai ragazzi non ci credo! Sono tutti uguali! Anche quando ti arrabbi sei bellissima! Ancora? Ma la smetti? Io sono fidanzata! E con chi? Con Hip Hop! È del paese? Quanti anni ha? A che scuola va? Dov'è che abita? Ho detto Hip Hop, il ballo! Ah, il ballo! Già, io amo quello e non voglio stare con nessun ragazzo! Chiaro? Mamma mia quanto sei dolce! Questo hip hop mi ha salvato! Vuoi diventare la mia fidanzata? Ma cosa dici? Per me sei come un fratello! Almeno come un cugino! Ma che cugino? Metti basta, io voglio ballare! Ma io non ti impedirò di ballare! Puoi ballare tutti i momenti che vuoi! E puoi ballare anche per me!
E con me se vuoi, imparerò. Ciao, io vado solo per me stessa, non per te. Dai, ciao, vado. Lo sai che stai con me? E ancora non lo sai? Ah sì? Contento tu? Segue ancora e giorno e notte penso solo a te e non riesco a fargli mai capire che tu vuoi bene a un'altra e non a me. Mi vuole matto da legare. È arrivato l'innamorato? Uè, va, tutto bene? Uè, fra, che bene bene, sono nella merda. Quale ci sei sempre, Bert? Raga, ho promesso che devo fare un passo a due. Ma sei un pirla. Lo so. E mo come faccio, porco al mondo? Ti aiuto io, se proprio vuoi. 5, 6, 7, 8. Cuore matto, che ti seguo ancora. E ti perdona tutto perché fai. Ma prima o poi lo sai che guarirà. Lo perderai, così lo perderai. Cuore matto da legare, che crede ancora e tu pensi a me. Non è convinto che sei andata via, che m'hai lasciato e non ritornerai.
Oh, summer, here's the story about a little guy that lives down the blue world. And all day and all night and everything he sees is just blue, like him inside and outside. His house with a blue little window and a blue Corvette, and everything is blue for him and himself and everybody around, 'cause he ain't got nobody to listen to.
Guarda, c'è Matthew. Ale, secondo te sarà un caso se dove ci sono io c'è sempre anche lui? Nulla viene per caso. Ma dai, è qui apposta. Mi ha chiesto dove eri. E tu gli hai detto, vero? Bravo! Oh, stai scialla. Ascoltami, lui ti vuole veramente. Lo so che non ti fidi dei maschi. Lo so che non ti sta simpatico. Ma almeno una possibilità di conoscermi, dagliela! E che cavolo! Comunque, adesso inizio a starmi simpatico. Poi, guardandolo bene, non è poi così brutto. Certo, ha un nasone e anche un po' di panza. Però, una plastica nasale e una bella dieta, che ne dite ragazzi? Per me lo fa, è disposta a tutto. Vero ragazzi? Vero, vero. Almeno così dice. È quel dice che mi frega. Comunque ragazzi, vi farò sapere perché il 3 ottobre usciremo insieme. Perché il 3? Ale, il 3 è il mio numero preferito.
io e te, 3 metri sopra il cielo, per sempre. Il sempre non esiste. Invece sì, se 2 cuori saranno legati nel bene e nel male. Bah, non lo so, vedremo. Io vivo giorno per giorno. Ma fidati di me! Non ci si può fidare solo delle parole, dai! Quanto sei dolce! E buona! Buona tu adesso, stai calmo! Ah, che bello l'amore! Quando lo si inizia fin da piccoli, poi, sperando ovviamente che lo sia per tutta la vita. Ma chi lo saprà mai? Ecco, tieni la mia mano. Sperando di averti sempre vicina? Chi vivrà vedrà. Questo sì che è amore. Io non posso stare fermo con le mani nelle mani, tante cose devo fare prima che venga domani, e se lei già sta dormendo io non posso riposare. Non mi possa più scordare, perché Matthew, figlio mio, ultimamente sei sempre triste. Mary, non me ne va bene una? Ma Matthew, guarda un po' come sei cresciuto, alto, biondo, figo. Guarda che la vita è bella, su Matthew. Voglio la mia Anne, sto impazzendo! Bla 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 bla. Mary, io sono disperato! Caro, te la devi conquistare. sveglierò tutti gli amanti, parlerò per ore ed ore, abbracciamoci con forte, perché lei vuole l'amore. Poi togliamo belle strade e mettiamoci a ballare, perché lei vuole la gioia, perché lei odia il rancore. Poi 2 secchi di vernice coloriamo tutti i muri, case, vicoli e palazzi, perché lei ama i colori, e togliamo tutti i fiori, tutti primavera, costruiamo le natura, per amarci quando sera. Poi saliamo su nel cielo e prendiamo le stelle, perché Margherita può, perché Margherita è bella, perché Margherita è tutto, ed è lei la mia pazzia. Margherita, Margherita, Margherita adesso. Mary, io sono disperato! Sto sopravvivendo! I will survive. First I was afraid, I was petrified. Got my thinking high, never knew if I took by my side. But when I spent so many nights thinking I did it wrong, and I'm just wrong, I learned how to get along. And saw your head from outer space. I just walked in on the hill, we sat a little
attività. Poi devi fare tutto da solo. Inizia a pulire con la lingua. Sono stata al mare e ho conosciuto un ragazzo bellissimo. Vuoi dire che ho avuto solo un ragazzo al mare? Certo, ma lui è un ragazzo speciale. È stato così romantico. Ah sì? E cosa ha fatto? Dai, raccontaci. Ma sono cose mie. Non posso. E poi cosa volete sapere? Sandy, l'hai baciato? È ricco? È bello? È alto? Che colore di occhi ha? Cosa c'hai fatto? Ma uffa ragazze, ma quante cose volete sapere? Adesso vi racconto, ma non queste cose! Oh, Danny Zucco, cosa hai fatto quest'estate? Raccontaci. Sapessi. Oh raga, io ho lavorato. Una cosa di cui voi non conoscete nemmeno l'esistenza. Bang! Hai lavorato? Sì, ci crediamo? Già, ho lavorato al mercato generale. Un lavoro da veri uomini. Ho lavorato perché volevo comprarmi le 2 ruote, ragazzi. Oh, ma chi se ne frega di te? Vogliamo sapere Danny dove è stato. Ma soprattutto cosa hai fatto? Avrà fatto strage di cuore, secondo me. Dai, non fare il timido. Raga, sono stato al mare. Cosa vi devo dire? Una gnocca da paura, una dolcezza assurda, bellissima, bionda, una forma smagliante, 2 belle. Vabbè, avete capito, no? Ehi, su dai, raccontaci tutto, ma tutto. C'era lei, pazza di me. Lui mi dice, prendi un caffè, tanto poi qualcosa accadrà, e la sera più calda sarà. Dimmi dai, mi lasci sta però. Dimmi dai, lui che macchina. Come grandi mi andava giù. Mi fissava sempre di più.
sarò. Disse solo io morirei e per lei dovunque andrei. Giorni che non scorderai e poi che sere quelle lo Quindi continua a raccontare, mi stavi dicendo che tu e lui avete passato tutta la notte insieme e lui non ti ha toccato neanche con un dito? Rizzo, ti ho già detto che è un tipo diverso. Non è come tutti gli altri, capisci? Secondo me è malato. Senti, ma come si chiama? Si chiama Danny. Danny Zucco. Danny? Danny Zucco? Perché ridete? Lo conoscete? No, no. Sandy, per me il tuo ragazzo è un marziano. Ma se tu credi nelle favole, un bel giorno il tuo principe incantato comparirà davanti a te. Quando meno te lo aspetti, cara. Ciao, ciao, Sandy. Ciao Sandy! Abbiamo una sorpresa per te! Per me. Dai, metti un po' di rossetto! I capelli! Sistemati un po', Sandy! Uffa, ma ragazzi, lasciatemi stare. Vieni, Danny, ho una sorpresa per te, caro. Sei sicura che è per me? Sì, sì. Danny! Sandy! Ma cosa ci fai qui? Non eri partita per andare in Australia? Non sono più partita, così sono venuta qui per stare con te. Ehi, vacci piano, cocca! Non starmi attaccato come una cozza! Ma Danny! Quello è il mio nome, pupa, ma non sciuparlo! Chi è il ragazzo che ho conosciuto al mare? Cosa sei diventato? Che ne so, magari siamo in due. Prova a mettere gli annunci per le persone scomparse. Danny, ma sei un mostro! Non voglio vederti mai più! Ciao ciao, pupa! Rizzo, questa me la paghi, eh? Oh mamma mia, che paura! Mi tremano le gambe! Ci vediamo, Zucco! Dai Sandy, tranquilla, non pensarci. I maschi sono tutti porci. Anzi, sono le pulci delle pulci dei porci. Sai cosa ci vuole? Una bella serata con le ragazze. Ti va a venire con noi? Franci? Sì, forse meglio. Beh, posso dire che è così che si trattano le donne. Bravo Danny! Ma chi era quella? Sembra tanto una sandarellina, oppure quella che hai conosciuto al mare? Ma quale male? Ragazzi, mi avete stancato? Basta, sono fatti miei! Dai Danny, non fare così. Danny, ma dove vai? Dimenticavi che dobbiamo sistemare il nostro bolide. Potenza! Potenza! It's systematic. It's hydromatic. Why, it's grease lightning.
Dai, ci provo. Perdonami, cara, ma dimenticavo di dirti di non aspirare, se non sei abituata. Beh ragazze, che ne dite di un po' di spirito per ravvivare la serata? Io ho portato dei biscottini, ne volete? Io ho portato del vino. Questa sì che è vita. Dai Sandy, bevi un po' di vino. No, grazie. Io non bevo vino. Dai, vuoi dire che non hai mai bevuto in vita tua? No! Posso farti i buchi alle orecchie? Cosa? Dai. Ma è pericoloso? No, io sono capace. Dai, fammi provare. Franci, non fa male, vero? No, per carità. Ai! Uff, ma questa è proprio delicata. Ma dai, Rizzo, sei sempre così scontrosa. È acida. Uno yogurt? Sì, scaduto. Ragazze, Sandy sanguina. Mamma mia, per un po' di sangue. Beh, cosa vi avevo detto, ragazze? A me la Verginella fa vomitare. Guarda qui c'è Sandra D, piena di verginità. Non andrò se non mi sposerò, perché son Sandra D. Guarda c'è Doris Day, sono pura più di lei. Anche al ragazzo ho detto di no, perché son Doris Day. Io non bevo mai, non vestirmi mai, anche fumo mai mi fa. Sulle mani da quella cosa là, quella scina che ci sta. Quanto te che vuoi da me, quel che cerchi qui non c'è. Ma quella cosa che Sandra non ha, io sono Sandra D. Non è meglio, mai più basso io cadrò. Te lo assicuro, se vuoi te lo giuro. Fanculo, sono Sandra D. Rizzo, cosa fai? Mi stai prendendo in giro? Cos'è, tesoro? Hai la coda di paglia? Dai Sandy, vieni qua. Ragazze, dai, ci sono i ragazzi, andiamo. Io voglio divertirmi, quindi vado a vivermi la vita, care. Ciao, ci vediamo, ragazze. Ciao, Rizzo. Marti, tu che scrivi sempre, potresti per favore prestarmi un foglietto? Per fare, cara? Vorrei scrivere a Danny. Ah sì, certo, cara. Che fai? Un po' di profumo e andrà meglio. Ci mai saprà capire gli occhi tuoi, chi potrà darti più di me.
Per me sì, per me no, per me sì. Rizzo, tu che lo conosci, che dici? Ah, boh, quello lì è tutto svintato ed è di zucco. Va bene, decidete di sì o no. Senti, chi, sparisci. Vestito, come piace a Sandy. Ah, così piace a Sandy? Io preferisco rimanere figo. Già, così se le fa tutte. Vero Rizzo? Che c'è, Jen? Ne sai qualcosa? Ma stiamo scherzando? Sarò pure indecente, ma devo riconquistare Sandy. Se mi vorrà ancora. Sandy? Dimmi tutto, Cocco.
È questo che non hai capito. Rifletti e sii buono sempre. Sto andando, ok? Lo sapevo che non era per sempre. Addio, Lady.
ragazzi, ce l'abbiamo fatta anche quest'anno, con tanti sudori. Volevo chiamare sul palco gli insegnanti di questa scuola, Nicola Forlani, Deborah Fassè, Daniele Rutzman, Bertie Stein, E un grande applauso ad Anna che ha fatto tutto questo per noi. Meritatissimo applauso. grazie a tutti voi ragazzi. Brava Giada. I tuoi allievi che, grazie a te, hanno iniziato a ballare, a respirare un'aria nuova, ad appassionarsi ed ora hanno un grande obiettivo nella loro vita, anche se alcuni sono ancora in tenera età, hanno iniziato a credere in un sogno. Sì, proprio così, e non molleranno mai, perché hanno capito che non devono mai cedere dinanzi a nulla. Tutto questo grazie a una donna, una grande donna, a cui dicevano che non ce l'avrebbe fatta. Eppure sei arrivata sin qui, hai realizzato il tuo sogno, aprendo una scuola di danza. Hai lavorato e lavori duramente, perciò credici e non ti arrendere proprio adesso, perché la Anna che conosciamo non si fa battere da niente e nessuno, soprattutto nei momenti più critici. Abbandona tutte le preoccupazioni e lo stress, lascia che se ne vadano. Parla con la tua anima e dille: io credo. Non dare importanza a quello che dice la gente, tieni la testa alta e voltati dall'altra parte. Con tutte le speranze e i sogni, non arrenderti, tieni duro. Ricordati sempre che i tuoi allievi ti stimano e credono fortemente in te. Anche nei momenti difficili, noi saremo qui pronti ad aiutarti per ricambiare tutto il bene che tu ci hai dato. Grazie di tutto quello che hai fatto e che farai per